Il mondo della scuola e le istituzioni locali della provincia di Nuoro sono scesi in piazza oggi per protestare contro il nuovo piano di dimensionamento scolastico. La mobilitazione, culminata in un corteo che si è radunato davanti alla prefettura, contesta un provvedimento ritenuto iniquo. Dei 9 accorpamenti decisi per l'intera regione Sardegna, ben 5 colpiscono il territorio nuorese e ogliastrino. Protestiamo perché la provincia di Nuoro con l'Ogliastra è l'unica provincia che ha subito i tagli più importanti in questo dimensionamento. Su 9 accorpamenti dimensionamenti la provincia di Nuoro ne ha ben 5 insieme all'Ogliastra. Protestiamo soprattutto per il modo con il quale è stato fatto questo dimensionamento. Un dimensionamento che colpisce al 60% 150.000 persone della provincia di Nuoro a raffronto di 1.400.000 delle altre province. Gli studenti sono ovviamente preoccupati per la situazione scolastica, mi verrebbe da dire quasi criminale, soprattutto noi studenti del classico che ci stiamo trovando in una situazione d'accorpamento, non solo per la perdita di autonomia e di storia che si andrebbe a generare così, ma soprattutto anche per la perdita dei posti di lavoro tra compagni lavoratori, insegnanti, del personale ATA e in generale una situazione di insoddisfazione per gli studenti. Finché in Sardegna continuerà a passare in modo sempre più forte l'idea della scuola azienda, che quindi anziché tutelare gli studenti li rende dei numeri, non potremo vedere alcun progresso di nessun tipo per la scuola pubblica. Vorrei dire a nome degli studenti di Nuoro che secondo noi è molto sbagliato che questa scuola venga accorpata col SAT, perché sono scuole in primis diverse e in secundis ognuno vuole avere le proprie autonomie. La nostra è una scuola autonoma che c'è da più di 150 anni e vogliamo rimanere il classico, non vogliamo essere il classico scienze umane. E secondo noi è importante comunque mantenere l'identità di una scuola che ha comunque una grande importanza storica. Noi dell'Istituto Comprensivo di Orgosolo non siamo d'accordo all'accorpamento perché vogliamo l'autonomia e non siamo numeri ma persone. Le preoccupazioni principali riguardano la desertificazione culturale e il rischio di un ulteriore spopolamento in un'area già fragile, caratterizzata da un alto tasso di dispersione scolastica. Le parti sociali evidenziano inoltre la contraddizione tra il depotenziamento dei servizi educativi e le sfide future legate ai grandi progetti internazionali come l'Einstein Telescope. Noi abbiamo una grandissima dispersione scolastica, ma siamo anche quel territorio che si deve preparare al meglio per la rivoluzione che speriamo avvenga determinata dall'insediamento dell'Einstein Telescope. In un territorio come questo che ambisce ad avere l'Einstein Telescope prepariamo il terreno a una realtà importante come questa con una desertificazione culturale e scolastica. I rappresentanti dei lavoratori e gli amministratori locali hanno chiesto formalmente l'intervento del prefetto per rivedere o ritirare il decreto. Siamo qui per una ricerca di riequilibrio dei tagli imposti dal Ministero. Abbiamo invitato il prefetto a fare la nostra battaglia per questo taglio ingiusto, a convincere il direttore Feliziani a ritirare questo decreto e a rifarlo. La protesta assume un valore simbolico anche per il coinvolgimento di scuole storiche come l'Istituto Ferdinando Podda, frequentato in passato da Grazia Deledda. Il taglio giunge infatti proprio mentre la città si appresta a ricevere il Presidente della Repubblica Mattarella per celebrare il centenario del Nobel alla scrittrice.